l'altro giorno ero in una classe prima, ogni lezione inizia sempre con una canzone scelta dai ragazzi, e c'è un ragazzo e io come al solito mi collego al registro elettronico per scrivere appunto la canzone del giorno, l'argomento della lezione, e chiedo: ma come si intitola la canzone? Naturalmente mi aspettavo, che ne so, Anna Pepe, Sfera Ebbasta, i classici cantanti che loro mi chiedono in genere. E questo ragazzo mi dice, ho scelto una canzone di Andrea Cerrato. Oddio, Andrea Cerrato. La canzone Gesso. Naturalmente mi ha colpito la risposta, ancora di più mi hanno colpito le sue parole. In pratica mi dice: questa canzone la dedico a tutti quelli che hanno perso una persona cara, mi dice, e vorrei con questa canzone invitare tutti a non rimandare. Sinceramente questa cosa mi ha colpito, perché una frase del genere in bocca a un ragazzino di 11 anni mi ha letteralmente colpito. E se dovete dire qualcosa a qualcuno, ditela: quel ti voglio bene, quel ti amo, cioè ditelo, giustamente, perché la vita è un po' come quando scrivi sulla lavagna col gesso, nel senso la vita improvvisamente va via come la scrittura col gesso sulla lavagna. Volevo dire questo, un ragazzino, e la cosa, non vi nascondo, che mi ha colpito profondamente, perché mi ha dimostrato una maturità rara. Vi racconto una storia. Qualche settimana fa ho ricevuto un messaggio di una ragazza che aveva da poco perso la mamma, che mi chiedeva di scriverle una canzone. Ne ho fatto prima un ritornello e poi un minuto, e in tantissimi mi avete chiesto di completarla. E siccome è un tema che conosco molto bene e che in qualche modo è stata la musica ad aiutarmi ad elaborare, ho pensato ne valesse la pena. Perché anche se le canzoni non possono evitarci il dolore, possono accompagnarci ad attraversarlo. Signore e signori, questo è Gesso ed ora è tutta vostra. Io ti dedico le lacrime, valgono più di ogni mia parola. Ti saluterò di spalle, come ho fatto il primo giorno di scuola. Noi siamo nomi ma scritti col gesso, dopo un po' li cancellerà il tempo. Però quello che sei tu per me mi resterà sempre scolpito dentro.